Musica Salve a tutti quanti ragazzi e bentornati su Dark Messia Allora, prima di iniziare un consiglio Se avete un panino vuoto, senza salame e niente dentro La prima cosa da fare è aprirlo e mangiarci tutta la mollica che c'è dentro Se non lo fate, beh, disiscrivetevi perché non capite niente Ok, l'ultima parte è stata una merda Devo mettere, era una merda Non è successo un ca... Pugnale di ghiaccio! Viva! Levo già Allora, è stata una merda perché facevo schifo a giocare, ok Allora What the? Cadò Perché mi sento trollato? Che cazzo è stato? Vabbè Cioè, fatemi capire, io salgo di qua Salto dentro Oh, c'è un buco Cado Non concludo niente Devo andare di qua? O forse devo andare di là? Salto... Plop No No Cosa vuoi tu stronzo? Ma che... Che è successo? È caduto? Vabbè, non sono a cazzi miei Ciao amico! Ah, è morto? Che sculo, l'ho one-shotato È la prima volta che mi capita Di one-shotare un nico in bastardi Vabbè No No Stammi lontano, pezzo di stronzo Scusa No amico! Cosa gli hai fatto? Vaffanculo anche tu È colpa tua se lui è morto E vai Guardi, è oscura Ma vaffanculo Dai, avanti il prossimo Avanti il prossimo Spazio per tutti qui Dai, dai, anche tu Dai Vai, fai il culo Ma non ci chiedo Me l'ha schivato Dai, dammi l'energia Per tegli un calcio È fuori un altro È fuori un altro Ancora Cioè, ho fatto La stile Impiliamo tutti i cadaveri In un unico punto Cioè, guardate Uno, due, tre È sparito l'umano Vabbè Ah, ho fatto la rima Uno, due, tre È sparito l'umano Vabbè Non andiamo di qua Perché fa male Un altro amico Amico Vedete i tuoi amici lì In quel bellissimo posto No, cazzo Questo qua mi ammazza Se non sto attento Haha Un altro cadavere Ok Direi di datemi di curarci Anche brutalmente Perfetto Possiamo procedere Senza troppi indugi Ok Tu Sì, tu Apri Bravo Prima, aprimi Ragazzi Chi sei? Oh, un arco dell'ira Mi piace Una faretra Ok Eh, mi dici qualcosa? Ehi Sì, sono io Tu devi essere Versi Che nome di merda Oh, certo Attraverso l'acquedotto Eh vai Nelle fogne C'è un sentiero In mezzo alle valvole Eh, ok Ma ci arriviamo Come? Dimmelo presto Muoviti Veloce Cazzo Che uomo Ma ti muovi Ah, un ciclope C'è un ciclope Vabbè Sintesi rapida Andiamo lì Uccidiamo un ciclope E entriamo nelle fogne Ok Conserva le forze Per garantir Allora, apri Sta futissima porta Ok A caccia di ciclope Waah Ciclope Chiusa Waah Ciclope Facoltà tv Ci uccidici Ciclope Ah, quindi posso anche Non farlo Vabbè Certo È morto Cioè È un capitano ovvio Leanna Puzza di carne è morta Certo È morto Andate via Andate via Lascia stare Qui Poveri tizi Molto bene Aia Dio Cleziano Fa più male Di quello che sembra Sto coso Ma vai a fare In culo Amico Ma non ci Ma Con lo scudo alzato Ma mi ha picchiato Lo stesso E mi ha Splatellato Come Non so cosa Sul pavimento Allora Ci vuole un'idea Sì Apri la porta Vai Apri Muoviti Cazzo Trova persi Dall'altra parte Della piazza Controllata Al ciclope Ok Ma dov'è forza Farlo fuori No Facoltativo Non rifare Questa buttata Di merda Che fa schifo Aprite la porta Dai Aprite Ok Grazie Porco due No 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 Io Non ti ho fatto niente Io Ti voglio bene Sei carino E coccoloso Molto bene Molto bene cosa Molto bene Sared C'è un ciclope Che ti vuole stuprare Attaccato al culo Direi che non va Un cazzo bene Sared C'hai un cazzo Di ciclope Che ti sta picchiando No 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 Mollami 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 Allora Rifacciamo Tutto da capo Esco da qui Vado verso di là Sentiamo la pessima battuta Dai Ok Fatta questa buttata di merda Ah ma posso andare avanti Anche senza cagarlo Andando di qua Oh che bello Un coso Allora Non vedo Una cippa di minchia Ezza Ezza Quanto bello Quanto fa Ezza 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 Trollol L'ho buttato giù Una cassa Contiene Pozione coltiva Pozione di mana Curativa Di mana Di mana Usiamo una di mana E ci piniamo la pozione di mana Giusto Ok Ok lì c'è il ciclope Siamo qua sopra In teoria dovremmo riscendere là sotto C'è qualcosa qua? No c'è un cazzo Quindi riscendiamo giù Sì basta che scenda Ok E quindi che cazzo devo fare Ok mi butto qua dentro Vabbè No stai qui Stai qui non rompere il cazzo Sared Non ho voglia di fare fuori quel ciclope Non ho la minima voglia No Ci penso Neanche Per sogno No Mi rifiuto di farlo Ma devo farlo È un suicidio È un cazzo di suicidio Sared Minchia Non ci credo Ero Riuscito a fare il salto E sono caduto Come un demente Ma perché? Perché? La parte più difficile L'ho superata Non voglio ripartire da qui Non ce lo voglio Basta Continua a venire Questo cazzo di dija vu È morto Sì Puzza È morto Sì è morto Adesso però devo ammettere una cosa Il ritardato sono io In questo momento Per quello che ho appena fatto Ma perché? Non ce la faccio più Fare sto pezzo qui Apri sta cazzo di porta di merda Dai Andiamo dal nemesis Ora c'è il nemesis Ora È sicuro Il collo andrà a mille miliardi Che la fai a usare la scala? Ma Allora qualcosa qua non sta funzionando Perché non si è afferrato la scala? Non è sceso Allora ma questa scena l'abbiamo vista sette volte di fila Sicuramente me lo siamo a sette volte Che rifacciamo questa fottuta scena E ne ho le palle piene Ok qua la scala non la voglio cagare Di anche di striscio Battuta di merda dai Ok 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 direi che è il momento di fare fuori sto stronzo Andate via Andate via Andate via da me Va bene l'hai voluta tu Allora Ok Perfetto La parte più difficile l'abbiamo superata Semplicemente facendo cosa? Trasunanoci il demone E voi dite che la forma di Monica non serve a niente Ma in realtà nessuno l'ha mai detto Ma cadi No non muore Niente c'è un bug E lì non vuole morire Cadi Eeeh che cazzo era ora Minchia Quanto cazzo deve stare ancora in piedi pezzo di stronzo Vabbè Andiamoci ne via Va Non è che devo andare? Di qua? Ok di qua Cioè io ho fatto tutto questo casino che bastava andare di qua? Mi pedi per il culo? Cioè Fogne Tipo quel pezzo delle fogne Cioè mi stai dicendo che quel pezzo delle fogne Non serviva un cazzo E' stato messo lì a random E poi facoltativo cosa? Oggi dice Facoltativo Che non ti muovevi di culo da quella fottutissima stanza Se io non lo facevo fuori Persi mi prendi per il culo? Mi prendi per il culo? Non so Vaffanculo No adesso Ti ammazzo Te lo giuro Ti ammazzo Però nella prossima parte ragazzi Però ci stoppiamo Nella prossima parte mazzo Persi Stoffi di puttana Alla prossima gente Qui da Shen Un saluto Ciao ciao